Mario ma questa zona no? Ti sembra un po' Blair Witch Project? Sì, svegli un po' la selva dell'amore pure. La selva dell'amore. Guarda che belli, guarda che dei colori qua. Vai vai. Stupendo. E dietro chi ci abbiamo? Chi c'è sta dietro? Dietro ci stanno degli zombie famelici. I zombie. Ma no, sono famelici. Ma siete famelici?